Ciao a tutti ragazzi, ciao a tutti per la prima volta a questo gioco, NippoFeed A NippoFeed arriva, andiamo a suonare la nostra pattuglia Ecco a tutti per iniziare il pattugliamento Ecco la mia macchina, civile, viva Bru, devi andare in cilene Hai inseguito? Arrivato un collega Cavolo Chiamio sirena Aia, due Via, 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 via Centrale, quale cose si fanno difficili Sono due soffetti Prova a ganciarlo, daga L'ho mancata Aia, via, via Vabbè raga, questo è tutto Lasciate un po' di bello Folizione in su Ciao raga